Ora, se lo mostrano, questa settimana fatti c'è assai tutto quanto. L'amma fatta sia associata con noi, ma basta poco a casa che si fa crescita e mi chiedevi tutto quanto mi senti. Ti dovermi solitari per la macchina, che ci fattavamo quando ero piccirino. Tengo una sorpresa pure per te. È bello combattere, perché tu è nato buono. Può essere che questa guerra è aperta, però la faccio a combattere, perché questa è a casa mia. Non è niente a perdere, padrino. Mi rimane sulla dignità. C'è una tua amica? Voglio un amico in mezzo a quella banda di serpiente. Il primo, il primo, il primo, il primo è stato tutto. Il primo è stato un amico, è stato un amico. Hai saca di una città, ti dici. Gomorra. De luni fino a vineri. De la 11.30 seara. La Canal D2.